In questo video analizzeremo Perfect di Ed Sheeran. Abbiamo scelto questo brano perché è molto semplice, anche se molto bello, bisogna dire, ed è fatto di soli quattro accordi. Suoneremo in tonalità di Sol e per cui dobbiamo tenere presente il nostro specchietto con i sei accordi famosi di cui abbiamo parlato, cioè tre accordi maggiori che sono Sol, Do e Re, tre accordi minori che sono Mi minore, La minore e Si minore. Nella canzone dei sei accordi ne verranno usati soltanto quattro, che sono i tre accordi maggiori, Sol, Do, Re, e il sesto grado minore, che è il Mi minore. Chiaramente questa successione sarà ripetuta in certe frasi e ci sarà invece una diversa successione in un'altra parte, in particolare nel coro. Vi invito a fare un piccolo gioco con noi. Cercate durante l'ascolto del brano di capire quali sono gli accordi che vengono utilizzati e in quale momento c'è il cambio dell'accordo. Dopo, in un momento successivo, faremo l'analisi e metteremo, diciamo, attenzione per verificare se avete fatto bene o male. Il brano viene eseguito da Ed Sheeran in La bemolle, per cui noi dovremmo suonare in questa posizione per fare lo stesso accordo che fa il cantante. Cristina, che ci aiuterà nell'esecuzione del brano, canta in Si bemolle. Chiaramente, se noi usassimo questo tipo di tonalità sulla chitarra, dovremmo usare molto il barré. Per evitare questa cosa utilizziamo il capotasto e, volendo fare l'analisi nella tonalità di Ed Sheeran, io vado a mettere il capotasto sul primo tasto e suonerò in forma di Sol maggiore. E quindi utilizzerò, ripeto, gli accordi che utilizzerò saranno Sol, Do, Re, Mi minore. Ascoltiamo il brano e dopo facciamo l'analisi. I found a love for me, darling, just dive in, follow my lead. I found a girl beautiful and sweet. I never know you were the someone waiting for me. We were just kiss me, we fell in love. No, no, I what I was. How will you give you up this time, darling? Just kiss me slow. Know what I hold, I long, and in your heart. Analizziamo il brano. Abbiamo una strofa e un coro, ma dividiamo sia la strofa che il coro in frasi. Nella strofa noi abbiamo una progressione di quattro accordi 1, 6, 4, 5. 1 è l'accordo della tonalità in Sol, 6 è la sesta minore, Mi minore, 4 è il Do, 5 è il Re. Quindi 1, 6, 4, 5. I found a love for me, darling, just lie right in, follow my lead. La mano destra
nella parte iniziale fa più che andare sui bassi, ogni tanto tocca il basso, ma soprattutto fa questo movimento ripetuto. Se lo sentite, è questo. Quindi, I found a love for me, sesta minore. Dali just lie riding, follow my lead. Seconda frase, quindi abbiamo questa, la prima frase. Seconda frase, la ripete. I found a girl, beautiful, sweet. Sesta minore. I never knew you were the someone waiting for me. Terza frase, c'è una piccola eccezione nella parte finale. Attenzione, quando cantiamo cerchiamo di mettere l'accordo esattamente dove c'è la parola accentata, per cui noi troveremo in questa frase questa parte precedente al cambio dell'accordo che rimane sempre in re. We were just kids when we fell. È su fell che c'è il cambio d'accordo. Fell in love, not knowing what. Su what cambia l'accordo. I will not give you up, dear. Qui c'è l'eccezione, invece di andare direttamente sul 5, sul re, torna prima sul primo grado. Ta, e poi fa la dominante il re. Quarta frase, come la prima e la seconda. Daddy just kiss me slow, you are his all I own. In your eyes you hold all in my hand. Qui finisce la strofa ed inizia il coro. Il coro sono i medesimi accordi della strofa, solo che sono invertiti. La strofa inizia con il sol in maggiore, il coro inizia con il mi minore. Baby, inizia in minore perché è molto più struggente, se vogliamo, c'è più pathos. Dancing in the dark with you between my hands. Allora, dividiamo anche il coro in tre frasi e un finale, dove la progressione che dobbiamo tenere presente è 6-4-1-5 per tre volte. 6-4-1-5, quindi 6 mi minore, la sesta minore, 4 do, 1 sol, 5 il re. Baby, I 4 dancing in the dark with you between, finisce la prima frase del coro. My house barefoot on the grass, listen to our favorite. Finisce la seconda frase, inizia la terza. When you say you look a mess, I whisper underneath my breath you hold it. Attenzione, perché qui è iniziato il finale. Dopo il mi minore ci sono questi tre accordi: do, sol, re, sol finale, quindi l'ultima parte della canzone, il finale, è questa, troviamo questa successione 4-1-5-1. Daddy, you look perfect tonight. Nella parte dopo, diciamo, c'è un intervallo che voi sentite questo. Cerchiamo di impararlo. Sol, c'è un gioco di bassi discendenti, no? Sol che è 1, 7, 6, quindi sol, fa diesis, mi, re, do, re, sol, e fa così. Con le note alte faremo degli arpeggi così, o due corde o anche tre corde così su tutti i passaggi. Quindi
re lo veniamo a prendere qui, poi qui, poi con il mignolo faremo questo passaggio sulla prima corda, sul sol. In questo video abbiamo approfondito due progressioni di accordi, perché nella canzone di Ed Sheeran, come dicevamo prima, troviamo una strofa dove c'è una progressione 1, 6, 4, 5 e un coro dove troviamo un'altra progressione, ma sempre con gli stessi accordi, 4, voglio dire 6, 4, 1, 5. Riconoscere le progressioni degli accordi è fondamentale per imparare a suonare ad orecchio ed è la cosa che vogliamo fare analizzando anche altri brani insieme a voi. Se vi è piaciuto questo video mettete un like e soprattutto iscrivetevi al canale, perché avremo la possibilità di studiare ancora insieme e scoprire, mettere al microscopio molte altre canzoni.